passato ieri? No, già passato, Fronte dietro... al faro, quello là dietro. Poi ci saremmo arrivati nella strada interna. Pensa però a partire da adesso con Sant'Antonio, arrivare alla festa di Ponza il 20, Santa Santa Siberia, 23 settembre, Santa Candida, il 20 settembre. E il 15 agosto fanno la litigata a Ventotene, non chiamare Mary, signorina Mary, ti prepara con le litigate su. Ci tiro fuori il prima 10. Buongiorno, però con la 30 lì che non si risolve mai così, se gli spari.